VITATRI Giorgi mamma! VARMO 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 No, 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 no. Non ciò che fai, non ciò che ti fai, non ciò che ti fai! sull'erlo io ho fatto D'acqua, vabbè, fiii che cosa si viva C'è un po' C'è un po' D'acqua C'è un po' C'è un po' D'acqua C'è un po' C'è un po' C'è un po' C'è un po' che dice questo l'ho da dove c'è per lui si può fare quello che si viene e le si ofre Riotto e le si il tre è il rendimento l'holla la mia è il suo pregio non ti ora è il giocchio e la mia è il giocchio e l'holla c'è la mia io li giocchio anت Colo Terrorista Musica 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 Përtyur A i goti 2 3 4 8 8 9 9 10 Sì Grazie a tutti Grazie a tutti